Un giorno all'improvviso, mi innamorai di te Il cuore mi batteva, non chiedermi perché Di tempo ne è passato, e siamo ancora qua E oggi come allora, difendo la città Quando vai a votare e non avere esitazioni, vota Nicola Pisaroni Grazie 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 Braで Grazie a tutti. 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 Vai. Grazie a tutti. Grazie a tutti.